domande non vedo l'ora di essere in polonia per sfoderare le frasi di più amedeo che ho preso ripetizioni sono già pronto grazie grazie pensavo di essere l'unico dissidente hai visto che bello il mio bastone da scelta che roba è stabilizzato c'è la coppia di fatto qui che si sono appartati cosa state facendo con quelle copro lì il mando notto megabyte megabit per favore megabit da me sono diventati bite va bene barux mi spaventa col telefono maico ale Sì! Gdansk! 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 Ci intera ci stare dove siamo adesso. No! O che ti voglio dire! Ma che ti voglio! Ma che ti voglio! Ma che ti voglio! Oh, rega, ci accolete di domani questo! Sì, è sui ciù! Esatto! Adesso! Si, ma è stato prima, basta giù la pallina un pochino! Ciao, Gianni! Eh, ragazzi! Non c'è nessuna barata! Di Baro! Si! Sei svegliato, Gianni! Buongiorno! Con il freschetto ti sei ripigliato! Sì! Ma se c'è un po' tra i testi ci conviene! Che a testo, continuamente! 50... a testa... a testa... tiene quattro persone! 50 a testa... con Putantur? Ciò, adesso, questo è da mangiare! Dai, Pagabal! Dai, Pagabal! Sì, vado a tornare a casa. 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 Vado a tornare a casa. Sì, vado a tornare a casa. Attenzione, conduce Giovanni seguito da Barrux che si fa sorpassare la Teorif che però impatta una colonna e rimane... Di nuovo, Giovanni davanti, Barrux che non riesce a gestire la potenza dei suoi motori e si sfraccella di nuovo. Boschetto, boschetto alla Johnny e abbiamo Johnny. La scuola di un'altra cosa. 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 Unwrap these thoughts And how I visualize I'm only seeing your star again Call the rhythm, call it sin City's thicker than your average Street up back you have the gym Do the damn thing You play me like a controller Do the damn thing Push me and pull me in closer Damn thing You play me like a controller Do the damn thing Push me and pull me in closer Do the damn thing You play me like a controller Do the damn thing Push me and pull me in closer Damn thing Gli altri due si sono andati alla macchia Perché hanno visto un po' di gente che confabulava con una guardia di sicurezza E hanno deciso di scappare per non essere arrestati Ah no, ecco Eccoli, ecco lì Che infibi Bello, bello però Ma che beccati? Appena siete andati via voi sono tornati a casa dentro E' la noia che ci puntava Noi che non li capiamo E' bellissimo Bellissimo Che spettacolo Allora la pazzia era il power loop però era da inconsciente Non volevo perdere il drone e c'erano tutti i video di tutte le televisione sul micro SD Però devo essere domenica Non esserci nessuno E l'avrei fatto Tranquillamente Però se qua crashi in mezzo a tutto Cioè devi andare in silenzio a prenderti i pezzi Tipo Questo è lo sportellino della GoPro No Questo è l'elica Il discorso è quello Cioè se fosse stata domenica E quindi non c'era nessuno Se anche cadi vabbè O disintegri il modello Se ne sbatti No Bestemmi Fisso Però Tipo ieri col failsafe Bello Waaaa Ho detto no cazzo All'indietro Ma proprio all'indietro mi è mai successo Secondo me stavi cominciando a fare tipo power loop E la pratica Comunque Polonia Veramente Super lattiva Ci trasferiremo qua Apriremo una pizzeria E' una grande nazione Da Farins Pizza Da Farins Pizza Pizza Farins Invade la monocca Pizza Farins